Ciao bimbi, come state? So che siete a casa, che vi annoiate un pochino ed è per questo che sono qua insieme al mio amico Winnie the Pooh. Siamo venuti a trovarvi e siamo qua per insegnarvi una canzoncina, la fila strocca dell'arcobaleno. La conoscete? No, davvero? Allora è arrivato il momento di impararla, che dite? Sono molto contenta e sapete anche che mentre ascoltate la mia fila strocca potreste disegnare un grande arcobaleno su un foglio e poi chiedere a mamma e papà di appendervelo al balcone di casa. Bellissimo, fatelo bimbi, davvero, perché così tutta la città si riempirà di arcobaleni, di colore e di energia. Ma sapete soprattutto cosa faremo? Diremo tutti insieme che andrà tutto bene. Meraviglioso. Siete pronti per cantare la fila strocca? Winnie, sei pronto? Bimbi, ho solo un problema. Winnie non vuole togliersi il pigiama. È da stamattina che è vestito così. Volete dirgli qualcosa? Winnie, perché non toglie il pigiama? Sapete cosa mi ha detto? Mi piace il blu e allora vuole stare vestito così. Lo lasciamo così? Ma sì, dai, è piccolo anche lui. Però Winnie canta bene, d'accordo? Perché i nostri bimbi devono imparare bene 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 la fila strocca. Pronti? Io sono prontissima. Un arcobaleno giallo rosso blu, spunta da lontano e scavalca il blu. Ricco di colori, brillano di più. Se lo guardi bene, li vedrai anche tu. Conta i suoi colori dall'arancio al viola e la fantasia volerà volerà lassù. Tanti arcobaleni dai balconi in giù. Vedo da lontano fallo anche tu. Cerca i suoi colori, portali nel cuore. Non dimenticarli mai. Wow! Avete cantato? Vi siete anche un po' rilassati? Sono molto contenta. Sapete, bimbi, preparerò tanti altri video per voi. Siete pronti? Non vedo l'ora di fare tanta buona musica e di tenervi compagnia. Quindi coccolatevi con questa fila strocca e a presto con altri nuovi video. Un bacio, bimbi. A presto!